Ehi un minuto, io vi ho avvista da qualche parte, conosco il vostro... Uscite o devo chiamare il domestico? Siete Norma Desmond, si la famosa attrice del mutuo, eravate grande Io sono sempre grande, è il cinema che è diventato piccolo Lo dicevo che nel cinema c'è qualcosa che non va E' finito, è distrutto Un tempo col nostro mestiere gli occhi di tutto il mondo erano stregati da noi Ma non era sufficiente per loro, oh no Dovevano impadronirsi anche degli orecchi Allora aprirono le loro bocche bestiali e vomitarono parole, parole, parole E quando ci si mettono gli uomini d'affari Voi comperatevi dello vatte e tappatevi lì Guardateli nei loro lussuosi uffici, che belle menti Avevano degli idoli e li hanno frantumati I Fairbanks, i Gilbert, Rudy, Valentino Che cosa c'è restato? Il vuoto assoluto Non è colpa mia, non sono un regista, sono uno scrittore Ah si, e scrivete parole, parole Avete fabbricato un capestro di parole per strangolare il cinema Ma il microfono registrerà i suoi rantoli E il Technicolor fotograferà la sua rossa lingua Ciondoloni Sveglierete il morto Uscite! Max! La prossima volta porterò il mio album per gli autografi O meglio un centinaio di vostre foto per farvele firmare Grazie! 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 Grazie!